Eco e Narciso. Ovidio, Metamorfosi, libro terzo. La prima, assaggiare l'autenticità delle parole di Tiresia, fu l'azzurra Liriope, che Cefiso un giorno aveva spinto in un'ansa della sua corrente. Imprigionato fra le onde e violentato. Rimasta incinta, la bellissima ninfa partorì un bambino che sin dalla nascita suscitava amore e lo chiamò Narciso, interrogato se il piccolo avrebbe visto i giorni lontani di una tarda vecchiaia. L'indovino aveva risposto, se non conoscerà se stesso, se non si conoscerà, se non si vedrà. A lungo la predizione sembrò priva di senso, ma poi l'esito delle cose, il tipo di morte, la strana follia la confermarono. Di un anno aveva ormai superato i 15, il figlio di Cefiso. E poteva sembrare tanto un fanciullo che un giovane. Più di un giovane, più di una fanciulla lo desiderava. Ma in quella tenera bellezza v'era una superbia così ingrata che nessun giovane, nessuna fanciulla mai lo toccava. Mentre spaventava i cervi per spingerli dentro le reti, lo vide quella ninfa canora che non sa tacere se parli, ma nemmeno sa parlare per prima. Eco che ripete i suoni. Allora aveva un corpo, non era voce soltanto, ma come ora, benché loquace, non diversamente usava la sua bocca, non riuscendo a rimandare di molte parole che l'ultima, che ultime. Questo si doveva a Giunone perché tutte le volte che avrebbe potuto sorprendere sui monti, le ninfe stese in braccio a Giove, quella astutamente la tratteneva con lunghi discorsi per dar modo alle ninfe di fuggire. Quando la dea se ne accorse di questa lingua che mi ha ingannato, disse: potrai disporre solo in ridottissimo sarà l'uso che tu potrai farne. E coi fatti confermò le minacce. Solo a fine di un discorso, Eco duplica i suoni, ripetendo le parole che ha udito. Ora, quando vide Narciso vagare in campagne fuori mano, Eco se ne infiammò e ne seguì le orme di nascosto. E quanto più lo segue, tanto più vicino alla fiamma si brucia come lo zolfo che, spalmato in cima ad una fiaccola, in un attimo divampa se si accosta alla fiamma. Oh, quante volte avrebbe voluto affrontarlo con dolci parole e rivolgergli tenere preghiere. Natura lo vieta, non le permette di tentare, ma, e questo le è permesso, sta pronta ad afferrare i suoni per rimandargli le sue stesse parole. Per caso, il fanciullo
separatosi dai suoi fedeli compagni, aveva urlato: «C'è qualcuno?» Ed ecco: «Qualcuno!» «Qualcuno!» Stupito, lui cerca con gli occhi in tutti i luoghi, grida a gran voce: «Vieni!» E lei chiama chi l'ha chiamata. Intorno si guarda, ma non mostrandosi nessuno. «Perché?» chiede, «mi sfuggi». E quante parole dice, altrettante ne ottiene in risposta. Insiste e, ingannato dal rimbalzo della voce, «qui riuniamoci», esclama, ed ecco che a nessun invito mai risponderebbe più volentieri: «Uniamoci», ripete. E decisa a far quel che dice, uscendo dal bosco, gli viene incontro per gettargli, come sogna, le braccia al collo. Lui fugge e, fuggendo, «togli queste mani, non abbracciarmi», grida, «possa piuttosto morire che darmi a te». E lei nient'altro risponde che: «darmi a te». Respinta, si nasconde Eco nei boschi, coprendosi di foglie per la vergogna il volto, e da allora vive in antri sperduti. Ma l'amore è convitto in lei e cresce col dolore del rifiuto, un tormento incessante la estenua sino alla pietà in corpo. La magrezza le raggrinza la pelle e tutti gli umori del corpo si dissolvono nell'aria. Non restano che voce e ossa. La voce esiste ancora. Le ossa, dicono, si mutarono in pietre. E da allora sta celata nei boschi. Mai più è apparsa sui monti, ma dovunque puoi sentirla. E il suono che vive in lei, così di lei, così d'altre ninfe nate in mezzo alle onde o sui monti, s'era beffato Narciso, come prima d'una folla di giovani, finché una vittima del suo disprezzo non levò al cielo le mani. Che possa innamorarsi anche lui e non possedere chi ama. Così disse, e la dea di Ramnunte assentì a quella giusta preghiera. C'era una fonte limpida, dalle acque argente e trasparenti, che mai pastori, caprette portate al pascolo sui monti o altro bestiame avevano toccato, che nessun uccello, fiera o ramo staccatosi da un albero aveva intorbidita. Intorno c'era un prato che la linfa vicina nutriva, e un bosco che mai avrebbe permesso al sole di scaldare il luogo. Qui, qui, il ragazzo, spossato dalle fatiche della caccia e dal caldo, venne a sdraiarsi, attratto dalla bellezza del posto e dalla fonte. Ma mentre cercava di calmare la sete, un'altra sete gli nasce. Rapito nel porsi a bere
dall'immagine che vede riflessa. Si innamora d'una chimera. Corpo crede ciò che solo è ombra. Attonito, fissa se stesso e senza riuscire a staccarne gli occhi rimane impietrito come una statua scolpita in marmo di Paro. Disteso a terra contempla quelle due stelle che sono i suoi occhi, i capelli degni di Bacco, degni persino di Apollo, e le guance lisce, il collo d'avorio, la bellezza della bocca, il rosa soffuso sul niveo candore, tutto quanto ammira e ciò che rende lui meraviglioso. Desidera, ignorandolo, se stesso, amante e oggetto amato, mentre brama si brama e insieme accende ed arde. Quante volte lancia inutili baci alla finzione della fonte, quante volte immerge in acqua le braccia per gettarle intorno al collo che vede che in acqua non si afferra. Ignora ciò che vede, ma quel che vede l'infiamma, è proprio l'illusione che l'inganna e eccita i suoi occhi. Ingenuo, ingenuo perché ti illudi d'afferrare un'immagine che fugge. Ciò che brami non esiste. Ciò che ami, se ti volti, lo perdi. Quella che scorgi non è che il fantasma di una figura riflessa, nulla ha di suo. Con te venne e con te rimane. Con te se ne andrebbe se ad andartene tu riuscissi. Ma né il bisogno di cibo o il bisogno di riposo riescono a staccarlo di lì. Disteso sull'erba velata d'ombra, fissa con sguardo insaziabile quella forma che l'inganna e si strugge, vittima dei suoi occhi. Poi, sollevandosi un poco, tende le braccia a quel bosco che lo circonda e dice: esiste mai amante o selve che abbia più crudelmente sofferto? Voi certo lo sapete, voi che a tanti offriste in soccorso un rifugio. Ricordate nella vostra lunga esistenza quanti sono i secoli che si trascina qualcuno che si sia ridotto così? Mi piace, lo vedo, ma ciò che vedo e che mi piace non riesco a raggiungerlo, tanto mi confonde amore. E a mio maggior dolore non ci separa l'immensità del mare, o strade, monti, bastioni con le porte sbarrate, un velo d'acqua. Vorrebbe donarsi. Ogni volta che accosto i miei baci allo specchio d'acqua verso di me, ogni volta si protende offrendomi la bocca, diresti che si può toccare. Un nulla, sì, un nulla si oppone al nostro. Chiunque tu sia, mi vieni, perché mi illudi. Fanciullo senza uguali, dove vai quando io ti cerco? E sì che la mia bellezza e la mia età non sono da fuggire, anche
anche delle ninfe mi hanno amato. Lo sguardo amico mi lasci sperare non so che cosa. Quando ti tendo le braccia, subito le tendi anche tu. Quando sorrido, ricambi il sorriso. Ti ho visto persino piangere quando io ti amo. Con un cenno rispondi ai miei segnali e a quel che posso arguire dai movimenti della bella bocca. Mi ricambi parole che non giungono alle mie orecchie. Io sono io, ho capito. L'immagine mia non mi inganna più. Per me stesso brucio d'amore, accendo e subisco la fiamma. Che fare? Essere implorato o implorare? E poi cosa implorare? Ciò che desidero è in me, un tesoro che mi rende impotente. Oh, potessi staccarmi dal mio corpo. Voto inaudito per gli amanti. Voler distante chi amiamo. Ormai il dolore mi toglie le forze e non mi resta da vivere più di tanto. Mi spengo nel fiore degli anni. No, grave non mi è la morte. Se con lei avrà fine il mio dolore, solo vorrei che vivesse più a lungo lui che tanto caro. Ma il cuore unito in un'anima sola, noi due ora moriremo, dice, e delirando torna a contemplare quella figura, e con le sue lacrime sconvolge lo specchio d'acqua che, increspandosi, ne offusca lo splendore. Vedendola svanire, dove fuggi? Esclama. Fermati, infame, non abbandonare chi ti ama. Se non posso toccarti, mi sia almeno permesso di guardarti e nutrire così l'infelice mia passione. In mezzo ai lamenti, dall'orlo in alto lacera la veste e con le palme bianche come il marmo si percuote il petto. Ai colpi il petto si colora di un tenue rossore come accade alla mela che, candida su una faccia, si accende di rosso sull'altra, o come all'uva che, in grappoli cangianti, si vela di porpora quando matura. Specchiandosi nell'acqua tornata di nuovo limpida, non resiste più e come cera bionda al brillio di una fiammella o la verrina del mattino al tepore del sole si sciolgono così, così sfinito d'amore si strugge un fuoco occulto, a poco lo consuma. Del suo colorito rosa misto al candore ormai non è più traccia, né del fuoco delle forze di ciò che prima incantava la vista, e nemmeno il corpo, e più quello che Eco aveva amato un tempo. Ma quando lei lo vide così, malgrado la collera al ricordo, si addolora, e ogni volta che l'infelice mormora ahimè, rimandandogli la voce ripete ahimè. E quando il ragazzo con le mani si percuote le braccia replica lo stesso suono, quello delle percosse.
le ultime sue parole, mentre fissava l'acqua, una volta ancora furono: ahimè, fanciullo amato in mano. E le stesse parole gli rimandò il luogo, e quando disse addio, eco, addio, disse. Poi reclinò il suo capo stanco sull'erba verde, e la morte chiuse quegli occhi incantati sulle fattezze del loro padrone. E anche quando fu accolto negli inferi, mai smise di contemplarsi sulle acque dello Stige. Un lungo lamento levarono le naiadi sulle sorelle, offrendogli le chiome recise. Un lungo lamento le driadi, ed Eco unì la sua voce alla loro. Già approntavano il rogo, le fiaccole da agitare e il feretro. Il corpo era scomparso. Al posto suo sorsero un fiore giallo nel mezzo, e tutto circondato di petali bianchi.